Bibi, tu sei Martian Manhunter. Chi? Il tizio verde che viene da Marte e che caccia gli uomini. Forte! Voglio cacciare degli uomini! Corvina, tu sarai Wonder Woman. Bello, ho un costume da bagno, dei braccialetti e una corda. In realtà quella corda è un laso d'oro. Chi viene legato è costretto a dire la verità. Davvero? Ehi, Batman, ti ricordi dei pantaloni bagnati? Era acqua? Avevo fatto pipì. Ho detto che era acqua, ma invece era pipì. Prova a combattere il crimine dopo aver bevuto del succo. Forte. E io da chi mi vesto? Che ne pensi di Flash? Io sono Flash. Flash, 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 Flash. Belle mosse, Flash. Lanterna verde a prova. Booyah!